Bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo buonissimo video Oggi siamo con Leandro a provare il capitolo 4 Lui già l'ha provato ma questa sarà la mia prima volta a provare questo capitolo 4 Questo è dopo quello che è successo al punto zero È la maffa Beh infatti Ma quindi da quello che ho capito Leandro la storia di Fortnite non finirà mai Perché anche se si scassa quest'isola se si esplode ne si ricostruisce un altro È sempre così alla fine Eh allora vi chiedo Allora se riedo se siete stata una vecchia avventura Vi consiglio di rivederti via live o il video vero Allora infatti Infatti Allora Cioè pensa un po' Io voglio provare subito le moto adesso Zio tolga i video perché sennò danno fastidio Ok Zio io voglio provare subito le moto adesso Allora la lobby è sospesa in aria ti dico la lobby La lobby è sospesa in aria Eh se vedi a vedere la lobby Mmm È sospesa in aria Io sto ancora in connessione in corso eh Ti consiglio di arrivare in fretta così la vedi Eh zio sto ancora in connessione in corso Eccoci Stiamo in lo spazio volando Senti quasi intorno vedrai Eccomi Eh l'amato Ma siamo nello spazio Eh sì Ma la domanda La domanda ma come facciamo ad espirare No no fama che figata Però c'è la luna Questo è l'impostante Allora io mi voglio buttare subito Nella zona innevata Ok Cioè allora Qui c'è l'istra che dipendeva Ma una domanda Una parte è l'universo E una parte è il cielo Vabbè Vabbè Ti contatterò quando il tuo sistema di utilizzazione sarà pronto Vabbè Vabbè Allora zio Allora Gli incarichi Punk Chromo c'è ancora Non me ne frega niente C'è mai fina l'attivazione degli ottimizzatori Va benissimo Esploratore La terra sulla nuova isola Va benissimo Atterriamo È una cosa impossibile Atterrare fra È vero Una cosa impossibile Già ho fatto il cavallo Poi ho esplorato E dico Lei vale la pena di giocarci In play C'è uno scarro Questo è un pompa È stato un pompa zio Troppo a poste Mi ricordo il tattico sto pompa Eh Il tattico Ho scavalcato Ho scavalcato i robbi Ho scavalcato le strutture Figo Io dopo ho fatto così Guarda Il truccamento così Ho scavalcato Guarda Sì lo so Ho provato anche io È bello scavalcare Allora Allora zio Già sembra una figata Sto capitolo 4 Lo scar grigio Lo scar grigio Guarda il fuoco Comunque me Guarda il fuoco Comunque me Guarda il fuoco Allora guarda Sei pronto Sei pronto Sì sì vai Guarda l'altro Guarda l'altro Allora Allora Lo so Guarda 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 Ma è proprio Realistichissimo Adesso Ma come fa a bruciare Scusa Ma Non lo so La c'è un po' di gente Infra E brucio tutto Allora Andiamo a pushare Oh Fri vedi con me Ma che tu Ma che tu sono scoccato la moto Ma che tu si scoccato la moto No Qua si scivola E come a picco E come alla zona innevata C'è l'arco C'è l'arco primordiale Infuocato Ma do Che ricordi Vieni con me Ma che sono Di più pronto Lai se sto Così Faiuto Aspetta zio Ma che sono Sonic Ah Aspetta zio Hai te rovere Così vedi con l'ultimo Hai te rovere Boh Chiedo a me Ma Tocca con Svedere il vento Toccalo Tocca con il vento Allora Devo scavalcare gli ostacoli Che è una missione Che tengo Ti aiuto Sto venendo zio Ma tu dove abbostare Ma tu dove sei andato No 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 Trocco È morto Ok Dammi su scarabianco Che è meglio Di quel coso Di merda Calmo con le parole Ovviamente Chi è che mi sto sparando Però comunque È bellissima la neve Giusto? Sì Most Vedi Guarda qui Guardate le palle di neve Tutorial Ah Questa è come A me le palle di neve Io ti smuvo E adesso Tira Sono una Cosa Mi è succeduto Ero diventato Una palla Zio Fatti gli scildini Ok Ero diventato Una palla di neve Per un attimo Comunque Però la grafica È un HD Ti dico No ma la grafica È una figata Infatti Cioè comunque Fra Vuoi Dell'easter egg Quale sarebbe L'easter egg È Somma Con la montagna Quale montagna Ah Eh Vedi Andiamoci subito Andiamo Subito Adesso Non vuoi cagare Eh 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 Ragazzi Voi Non avete sentito Niente Ovviamente Non avete sentito Niente E ha detto Solo Mi piace La pizza È vero Sì sì Quello sì Buono Le moto Ho sentito la moto Una moto Cazzo Qui c'era la moto Qui c'era la moto Dove Dove sta A scemo Senti La moto Quelli Guardate lì Secondo Io Mostro Mostro No la moto La voglio subito guidare Adesso Eh Allora E ci Tizio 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 Qui Eh Ma sul tetto Dov'è È un po' Un po' Difficile Dammi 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 Un po' difficile Tevo un po' imparate A piccola A piccola Masta Masta Zia Masta Ok vai Ma che è sta Ma Ma a te L'onda Dusto Vai Aspetta Vedi come succede Ti dico io Eh Ti dico io Dove dove Però c'è un tizio in me Che si sta un po' disturbando Ah Muori E dove lo devo usare sto Dove lo devo usare Il costo dell'ottimizzazione Ecco Attiva Come si usa Come si usa Io ho cliccato la frecetta sinistra La frecetta destra del controller Poi non so da PC come si usa Ma io sono da PC Tu sei da PC No Clicca la frecetta destra del controller La clicca non va Scelta interessante Vediamo che succede Eh ma solo io sono scontuata allora Ma Tra l'istereg Almeno l'istereg Non lo trovate La moto Prendi la moto Dove è la moto La moto Eh Ma che ne saccia Lo sta Oddio Aspetta Dove è finita la Dove è finita la moto Ah eccola dove è la moto Eccola Dove dove Ti faccio vedere come si usa la moto Eh Guarda eh Cioè guarda qua Guarda qua Oh mi viene a prendere Mi viene a prendere Io da oggi Quando trovo la moto Sarò solo questa Fammi salire Fammi salire Io sto amando questo capitolo Solo per le moto Adesso Parcheggio perfetto Parcheggio perfetto Zio Dio mi dai il martello Vuoi dire cosa sa fare il martello Davolo Aspetta Aspetta Voglio fare un salto enorme Prima e poi trovo Tenga il martello Allora sei pronto? Guardami Questa è una funzione Ah fate io mi compro subito Un lanciarazzi eh Cioè a me non ci credo Che è ritornato il lanciarazzi Comunque Sei pronto? Guarda guarda quanto Succede Sei pronto? Sì vai Sì vai Ma così Cioè ma adesso cadono Come se fossero realistiche Guarda tieni Adesso Tieni Tieni tra Tieni No no io tengo il lanciarazzi Io tengo No no Dilo lo tu zio Dilo lo tu Guarda zio c'è un tizio Mori Sponunciato in bocca No mi vuole muo di tutto Ah Eh Problema mio eh Adesso c'è stato un problema tecnico Vuoi colpirazzi? Vuoi colpirazzi? I colpirazzi Raggi Ti dico che colpi tozzi Fra guarda Ora ti faccio lei Il computer di Che mi ti faccia Oddio guarda Guarda sei nella sedia Guarda il computer Conoscente Fra Sei pronto a fare Il computer Delle backrooms Sì un attimo Oddio Oddio Cosa sta succedendo? Eh il computer Delle backrooms Tra La sedia Anche la Anche la sedia Anche la sedia Vuoi andare dentro il backroom Sto finato È pronto? Easy Aspetta zio Aspetta Mi sto facendo il fallo Oddio Mi sto facendo il fallo eh Ah se Guarda qui Ma frate ma adesso le cose Carano come se Sono realistiche C'è una figata sto capitolo Fra guarda Ma puoi fare la grafica No ma frate ma aspetta Ma guarda gli alberi là Ma mi pare il capitolo 1 Questo Ci sta un ticci Ci sta un ticci Ci sta un ticci Mettia tu un razzi in faccia Ah Ma cosa sono ste cose che si muovono? No, adoro, no, adoro, adoro No, no, adoro, adoro, adoro Oggi ho fatto la safe così La safe Fa coi... No, fa ma... No, il computer non è vecchio su No, fa la massa grafica è... No, fa la massa grafica è bellissima Cioè Cagatevo come fosse burro le cose ora, la sai? Bravo, la grafica ti piace? Ah, voglio È fantastica la grafica È HD, frai, è HD Morto uno Dai zio, ce l'ho io la win, dai Ce l'ho io la win Morto E che ne sa ce l'ho andato? Morto, morto Morti, morti, morti Perfetto Cilvino qua No, comunque ti piace queste armi nuove? Ah, voglio, sono bellissime Non scala il nuovo? Oddio, fa la safe veloce Devo ruttare subito Allora È moto, c'è una moto, si qua Oh, oh Spalo, spalo Spalo, ha poca vita, ha poca vita Spalo Aspettate, vado io Mia Trawe, trawe, sapete la fine del cartello La fin di spalo, guarda No, non voglio spalo Aspettate, perché io sento un tizio vicino Che spalo, non mi ha dato molto di vita Morto Oh, no, frate, mi sto fando Aspetta, zio, vieni dame, vieni dame, zio Vieni, vieni Vieni, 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 vieni, fatti il medikit Poi stanno un po' di cure Stanno un po' di cose qua Ma frate, come voi vi piace questo capitolo 4? È una figata, zio, è una figata Hai un voto, hai un voto Ti do 104 Ma il governo è giocato a pop? Sicuramente Però del po' sbattere non me ne frega niente Allora, cattini, sono lato Il maestro di pop Guardalo, guardalo Guardalo, guardalo, guardalo Guardalo, guardalo, guardalo Questo qua fuori Ma è zio Stiamo usciti Guardalo, guarda quel cartello Sei pronta a vedere quel cartello? Ti dobbiamo fare delle gomme? Sì Eh, vabbè Oddio, guarda quel cartello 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 Zio da me, zio da me Zio Morto, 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 morto Morto, morto Zio Ehm, franco Comunque Allora, c'è Do 4 Se si fosse do 4 No, di più È bellissimo C'è un tizio da vallare Allora Chi è sto tizio? Questo è un mega cavalier Che ti martelli vende Faccio un attimo Sto città Non aveva sicurezza Che non si sa mai Chi è che ha sparato? C'è un tizio che sparo Guarda un attimo Perfetto Ho fatto la cobbo La cobbo Minchia Ma cosa sono quelle cose Cosa sono queste cose Che volano? Ehm, quale? Le cose qua Ehm, non lo so Non mi ricordo Ma Sono le scatole di cibo Non mi ricordo Solo 8-1 Penso a portare il caccio Solo Come mica c'è il mostro Mi ha dato una martellata In fronte Oh No Allora Con calma Con calma Il martello È la cosa più più del mondo Lo sai? Eh, infatti Ma facciamo assai di qua Allora, vabbè io Ma chi è che sta Fanno da mezz'ora? Porca Le cose queste È purato Prego Non è besta Guarda, zio La gente è qua E se lo lancia l'azzi La faccio La compo Questa è tappi È morto È morto È morto 58 Dove sono? Dove sono? Morto Dove sono? Dove sono? Dove sono? Uccidi, uccidi, uccidi Morto, morto, morto La corona La corona La corona La corona La corona La corona Tutta la vita Il maestro Il maestro Fra 2v2 2v2 Fatti Fai, tengo i sci Eccolo, eccolo Stanno là Stanno là Stanno là Stanno sulla moto Fai, zio Ritengo i sci Dini Aspetta Vieni da me Vieni da me, zio Non puscia Ok Se sono scappati Se sono scappati Aspetta, zio Vengo subito da te Con la macchina No, la tengo Vieni, vieni, vieni Fateli, fateli Fateli Vai, vai E te guida la macchina Allora, fra Abbiamo un po' Dottato a vivere O la facca Ragazzi, le ho vissi andare per di qua Forza per di qua Stanno Che non li vedo Oh, sento curare Sento curare Sento curare Managgia, stanno E' più esminare Non so chi Ma anzio, dobbiamo Devo puscire subito Quello mega Abbasscio Lo muo Sì E' prima partita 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 No, no, no Leandro direi che il video Può finire qua Tu andai alla lobby E che ho fatto un botto di livelli Signori, il video finisce qua Questo capitolo E' veramente fantastico Questo capitolo Signor Leandro Noi ci vediamo in un prossimo video Sì Ciao Ciao